Rock and ride, life and music C'è un mondo che ha due passi da qui Sta cambiando la musica Cambia la musica Rock and ride, life and music C'è un mondo che ha due passi da qui Mescola i sogni, mescola i venti Mescola lingua, deserti e strumenti Rock and ride, life and music C'è un mondo nuovo a due passi da qui Dove cadono i re Cade il raiz al ritmo di Richter, Buch & Bendy Rock and ride, life and music Un mondo nuovo a due passi da qui Sta danzando sull'onda Danza sull'onda del mare Che bagna le terre del mare tra le terre Mar Mediterraneo Il mare tra le terre Il mare tra le terre, il mare mediterraneo Il mare tra le terre, il mare mediterraneo E' di tanto che la storia ne insegna che una bandiera libera del russo si bagna E' di tanto che la gente supporta per questo sei ribella con un sei demorta E' di tanto che ogni po' c'è lo potere, generali moschi che li sanno divorare E' di tanto che l'u mare diffonde rabbia e passione si mescano alle onde Il mare blu ritornerà abbandonando le guerre e sul mare andrà Che il mare blu da noi verrà, porterà la pace nel mar Mediterraneo Il mare tra le terre, il mare mediterraneo Io magrebino, turco-algerino, berbero-libico, greco-iracheno Io tunisino, io marocchino, siniano-andaluso, citano-sloveno Montenegrino, bosniaco-croato, palestinese, israeliano-egiziano Io libanese, io albanese, io salentino, io italiano Figlio del mare che penso alle terre, figlio di terre abbracciate dal mare Reunisce la storia, la tradizione, cultura, memoria, musica e parole Rock e rai, life and music, un mondo nuovo a due passi da qui Si sta danzando sull'onda, danziamo sull'onda del mare Che bagna le terre, del mare tra le terre Mar Mediterraneo Il mare tra le terre Mar Mediterraneo Il mare tra le terre Mar Mediterraneo Il mare tra le terre Mar Mediterraneo Rock e rai, life and musica Radio Out si è aperta, ha accolto opinioni diverse, si è fatto strumento di diffusione di un codice di comportamento libertario, pseudo libertario. Certo è affascinante dire riprendiamoci il nostro corpo, viviamo liberamente la nostra sessualità, chi non è d'accordo. I compagni di Milano poi sono simpaticissimi, anche i creativi venuti da Bologna, i fricchettoni piovuti giù dall'India. Queste ragazze tedesche e inglesi sono bellissime, viene voglia di piantare tutto, andare via dietro al loro. Ma qui non siamo a Parigi, non siamo a Berkeley, non siamo a Woodstock, nemmeno all'isola di White. Qui siamo a Cinisi, in Sicilia, dove non aspettano altro che il nostro disimpegno, il rientro nella vita privata. Per questo ho voluto occupare simbolicamente la radio, per richiamare la vostra attenzione. Ma non voglio fare tutto da solo, bisogna che ognuno di noi ritorni al lavoro che ha sempre fatto, cioè informare, dire la verità. E la verità bisogna dirla anche sulle proprie insufficienze, sui propri limiti. E adesso basta con queste lagne, mettiamo su un po' di buona musica e anzi grazie a tutti quelli che hanno avuto là, pazienza ad ascoltarmi. Grazie. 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 Grazie.